toccasse all'accordo. A tutti voi io leggo in cuore, ma non voi nel mio. Che stupore, che sdegno provereste se ci scopriste mai che un solo intento a voi tutti mi lega. Una speranza d'esservi uguale un dì. D'oro a pagarmi, credete voi? L'oro. Gittarlo ai piedi d'un soggetto è destino. Ma aspettarlo come il mendico. C'è il Tisaudio, Svarto. Nessuno ancora? Che nuove, signore? Bravi. La guerra, bianchi franchi. Il nodo si stringe, Svarto. E dovremo troncarlo col ferro. Il giorno s'appressa. Io spero del premio per ognuno. Io nulla attendo fuorché da voi. Fratelli, ora, supremo è il momento, vedete? I vinti in questa guerra noi siamo, i fautori di rati, se un gran partito non si prende. Arrida la sorte ai re, svelatamente addosso ci piomberanno. Carlo trionfi, impreso regno, che posto ci rimane? Con una delle due parti è forza stare. Credete che ancor di questi re vi sia perdono per chi voleva un altro re? Nessuna pace con loro, nessuna. Conviene stringer con Carlo un patto. Al suo legato è sorvegliato. Io ho veduto un frido porgisi a fianco. E fu pensier d'Adelchi. Vada dunque un di noi, rechi le nostre promesse a Carlo e con le sue ritorni o le rimandi. Bene sta. Chi piglia quest'impresa? Io. Vandrò. Duchi, udite. Se alcun di voi di qui sparisce, ognuno sarà teso a cercarlo, ed il sospetto spierà l'orme sue finché le scopra. Ma che un gregario, che uno Svarto manchi, non c'è al mondo chi più se ne dia cura che Durramo, scerpato alla foresta. Se alla chiamata alcun mi cerca e chiede dov'è, dica un di voi, Svarto, io lo vidi scorrer lungo il Ticino, il suo destriero, imbizzarrì, dall'arcione nell'acque lo balzò, era armato e vi disparve. Sventurato, diranno, e più
di sparto non si farà parola. Chi di voi può inosservato andare? E chi per contro fisserà in me lo sguardo? Al calpestio del mio ronzino che s'appressi, appena qualche latino alzerà il capo e il passo pronto mi cederà. Svarto, io da tanto non ti credea. Necessità lo zelo rende operoso. E ad arrecar messaggi non ha bisogno che prontezza. Amici, che i vada. Che i vada. Al nuovo sole, Svarto, gli ordini nostri avrai. Tieniti pronto. Carlo invitto, che udì? Toccato ancora il suol non hai, dove il secondo regno il Signor ti destina e di ritorno per tutto il campo si bisbiglia. Oh, possa dal tuo labbro smentita l'empia voce presto cadere,
e che l'età ventura non abbia a dir che sul principio tronca giacque un'impresa risoluta in cielo, abbracciata da te. No, io non torni al pastor santo e debba dirgli il brando che suscitato il Dio t'avea ricadde nella guaina. Il tuo gran figlio volle un momento e disperò. Quant'io per la salvezza di tal padre oprai, uomo di Dio, tu l'hai veduto. E visto là il mondo, e fede ne farà. Di quello che resti a far non prenderò consiglio dal desiderio mio, se il suo m'ha dato necessità. L'onnipotente è un solo. Quando all'orecchio mi pervenne il grido del pastore minacciato, io, vincitore, sopra gli idoli infranti, appresso all'empio sassone camminava, e la sua fuga mi batteva la via. Ristetti in mezzo della vittoria, e patteggiai laddove 3 dì più tardi comandar potevo. Tenni il campo in Ginevra. Il mio volere, ogni voler piegò. Francia non ebbe più che una mira, tutta sorse. Al varco d'Italia s'affacciò volonterosa, come al racquisto di sue proprie terre. Ora vedi a che siamo. Il varco è chiuso. Oh, se frapposti tra l'Italia e i Franchi fossero uomini solo, il re dei Franchi pronunzierebbe mai questa parola? Chiusa è la via? Natura al mio nemico il campo preparò. Gli abissi intorno gli scavò per fossati. E questi monti che il Signor fabbricò sono le sue torri e i battifredi. Ogni più picciol varco chiuso è di mura, onde insultare a 1000 potrebber 10, e dai guerrier le donne. Già troppo in opera, ove il valor non basta, di valenti io perdei. Troppo! Fidando nel suo vantaggio il fiero Adelchi, attinta di franco sangue la sua spada, ardito come un leone presso al covo, e piomba, percota e fugge! Oddio! Più volte, io stesso, nell'alta notte, visitando il campo fermo presso le tende, udii quel nome con terror pronunziato. I franchi miei, ad una scola di terror più a lungo io non terrò. Io del nemico a fronte venir potevo in campo aperto? Oh, breve era il contrasto, la riuscita certa, fin troppo certa per la gloria. Svarto, un oscuro soldato, un fuggitivo, con me l'avrebbe divisa, che vinti mi consegnò tanti nemici. Un giorno, men che un giorno bastava, iddio non vuole, non se ne parli più. Re, all'umil servo di colui che te lesse e pose il regno nella tua casa, implorarti ancora, consenti. Pensa in che mani tu lasci colui che chiami padre. I Longobardi già provocati a guerra avevi, in armi già tu scendevi, e più di rabbia insano che di paura, desiderio al santo pastor mandava.